Speranza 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 Contare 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 Mettere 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 Sicuro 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 Visita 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 Imparare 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 Stivali Stivali Dopo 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 Sentire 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 Visita Compre Contare contare mettere mettere sicuro sicuro visita visita imparare stivali dopo dopo sentire sentire sporco sporco taglio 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 righello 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 dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a riposo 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 pesce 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 Volere. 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 Uso. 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 Lento. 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 Trova. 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 Colore. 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 Taglio. Taglio. Righello. Righello. Dietro a. Dietro a. Riposo. Riposo. Pesce. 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 Volere. Volere. Uso. Uso. Lento. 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 Trova. Trova. Colore. Colore. fare. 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 Gonna. gonna cavallo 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 morire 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 risposta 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 lavaggio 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 basso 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 presente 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 serpente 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 Zucchero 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 Fare Fare Gonna Cavallo Cavallo Morire Morire Risposta Risposta Lavaggio Lavaggio Basso Basso Presente Presente Serpente Serpente Zucchero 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 Seguire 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 Destra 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 Capra Capre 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 Piccolo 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 Alluno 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 Amore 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 Ancora Ancora Venire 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 Seguire Seguire Fino a Fino a Fino a Destra Destra Capre Capre Piccolo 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 Alluno Alluno Amore Amore My Abore Unish Descannoni Nicola Descò Nel Descò Nel A A A Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Friggere Infermiera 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 Arriso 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 Sempre Maiale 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Scusa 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 Corto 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 A A A Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico L'ora Riso L'ora L'ora Riso Sempre Sorriso, sorridere. Scusa. Scusa. Corto. Corto. Cucina. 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 Vecchio. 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 Chiedere. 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 Grande. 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 Figlio. figlio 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 gotata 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 vendere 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 guarda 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 fiore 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 pallavolo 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 vecchio chiedere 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 grande grande figlio figlio patata patata vendere pot Mira azienda montagna vendere pagata Guarda Fiore Fiore Pallavolo Pallavolo Spingere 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 Insieme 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 Figlia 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 Latte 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 Giallo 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 Acqua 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 Dito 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 Lieto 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 Simpatico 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 Aiuto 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 Spingere Spingere Insieme Insieme Figlia Figlia Latte Giallo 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 Acqua Acqua Dito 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 Lieto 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 Simpatico Simpatico Aiuto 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 Modificare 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 dente gesso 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 bicicletta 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 fra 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 sotto sotto nero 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 ventoso ventoso arrendere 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 dente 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 gesso gesso bicicletta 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 dentista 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 nero nero ventoso ventoso arrendere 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 provare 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 giacca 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 posta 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 grigio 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 pagare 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 dire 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 cucciolo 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 pieno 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 indietro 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 nonno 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 provare provare giacca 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 posta posta grigio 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 pagare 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 dire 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 piccolare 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 frutti nonno passaggio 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 braccio in giro in giro in giro cantare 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 pollice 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 cibo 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 marrone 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 disegnare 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 gomito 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 corpo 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 passaggio passaggio braccio braccio in giro in giro in giro in giro cantare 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 pollice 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 cibo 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 marrone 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 disegnare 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 gomito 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 corpo corpo corp odiare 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 Libro Salato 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Gatto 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 Studia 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 Magro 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 Turno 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 Autunno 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 Zio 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 Odiare Odiare Libro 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 Salato Salato Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Gatto Gatto Magro Studia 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 Magro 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 Turno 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 Autunno Autunno Zio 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 Poliziotto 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 Sedersi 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 Soffio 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 Dove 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 Difficile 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 forbici Delfino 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 Zia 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 Trasportare Trasportare Poliziotto Poliziotto Sedersi Soffio Soffio Dove Dove Difficile Difficile Uovo Uovo Forbici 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 Delfino Delfino Zia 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 Trasportare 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 Catturare Catturare Bella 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 Bellissimo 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 Mano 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 inviare pane uccidere matita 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 vedere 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 contento contento catturare catturare bella bellissimo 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 pane uccidere uccidere matita matita uccidere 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 piatto piatto gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare catturare cappello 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 astuccio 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 ricco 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 sognare sognare spazzola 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 coltello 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 tigre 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 tirare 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 piatto piatto gomma per cancellare gomma per cancellare cappello cappello astuccio astuccio ricco ricco sognare sognare spazzola spazzola coltello coltello tigre tigre tirare tirare dado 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 sensazione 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 bagnato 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 bef obliged dings swald bagnato bagnato solda sab Prendere in prestito? Toccare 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 Interruttore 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Mangiare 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 Grido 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 Dado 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 Sensazione Sensazione Bagnato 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 Partire Partire Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Toccare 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 Interruttore Interruttore Struttore Stare in piedi Stare in piedi Mangiare Mangiare Grido Grido Pepe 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 Aperto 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 Cane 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 Aperto Appena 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 Bisogno Blu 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 Gio Bum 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 bocca bocca nonna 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 pepe pepe aperto aperto cane cane appena appena bisogno bisogno blu blu giovane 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 nonna nonna tenere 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 scarpe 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 orecchio orecchio rana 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 di prima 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 lezione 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 finire finire piangere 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 criminale dispessore dispessore tenere scarpe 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 rana di prima prima lezione lezione finire finire piangere piangere dispessore dispessore attraverso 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 arrivo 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 scrivi scrivi tutti e due tutti e due tutti e due malato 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 freddo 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 affamato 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 forchetta forchetta perdere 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 freddo scrivoni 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 attraverso attraverso arrivo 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 scrivi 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 tutti e due tutti e due tutti e due malato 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 freddo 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 affamato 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 forchetta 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 perdere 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 scrivonia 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 asciutto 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 camminare nel nel lungo lungo piace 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 mossa mossa cena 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 dito del piede dito del piede dito del piede e-sport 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 chiamata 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 asciutto asciutto camminare camminare n-sport form mu-sport l-sport confezionata mossa cena cena dito del piede dito del piede gli sport gli sport chiamata chiamata solo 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 amico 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 animale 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 volare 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 lode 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 pulito pulito bene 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 occhio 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 assetato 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 solo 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 amico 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 lel s lode Pulito Pulito Bene Bene Occhio Occhio Assetato Assetato Grazie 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 Madre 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 Male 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 Borsa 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 Veloce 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 Famiglia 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 Topo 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 Assente Assente Vicino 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 Pensare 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 grazie grazie madre madre male male borsa borsa veloce veloce famiglia famiglia topo topo assente assente vicino vicino pensare pensare ottenere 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 ridere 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 notare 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 Leone Medico Medico Sedia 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 Dolce Orso Dormire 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 Ottenere Ridere Ridere Notare Notare Lavoro Lavoro Leone Leone Medico Medico Sedia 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 Dolce Dolce Orso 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 Dormire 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 Formica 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 Debole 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 abiti squillare crescere crescere prima colazione gamba gamba naso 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 fermare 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 formica formica debole debole abiti abiti squillare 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 crescere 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 prima colazione prima colazione gamba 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 indossare indossare naso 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 fermare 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 spiacente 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 verdura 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 il giro il giro il giro il giro il giro alto pranzo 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 il petto il petto Il petto Stomaco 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 Mai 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 Prendere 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 Arrabbiato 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 Spiacente Spiacente Verdura Verdura Il giro Il giro Alto Alto Pranzo Pranzo Il petto Il petto Stomaco Stomaco Mai Prendere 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 Arrabbiato Arrabbiato Ascolta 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 Con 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 adesso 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 rosso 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 viola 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 genitori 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 manzo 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 mucca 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 colla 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 ascolta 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 con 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 conoscere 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 adesso adesso rosso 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 viola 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 genitori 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 manzo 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 mucca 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 colla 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 maiale mayale maiale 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 padre padre coniglio coniglio giocare impostato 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 quando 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 raccogliere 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 caramella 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 piede piede dipingere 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 maiale maiale padre padre coniglio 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 giocare giocare lim Ground giocare se incontri ciò Caramella Piede Dipingere Avere Dai un'occhiata Verde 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 Facile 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 Caldo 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 Pollo Caldo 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 presto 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 su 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 hamlethra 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 avere avere dai un'occhiata dai un'occhiata verde verde facile facile caldo caldo pollo pollo collo collo presto presto su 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 hanlethra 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 insegnante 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 sopra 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 orologio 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 raccontare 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 capire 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 restare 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 pompiere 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 conservare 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 abbastanza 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 povero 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 insegnante insegnante Sopra Sopra Orologio Orologio Raccontare Raccontare Capire Capire Restare Restare Pompiere Pompiere Conservare Abbastanza Abbastanza Povero Povero Costoso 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 Riempire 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 Danza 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 Spalla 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 Cucinare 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 rompere porta porta forte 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 viso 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 leggere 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 costoso costoso riempire riempire danza danza spalla spalla cucinare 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 rompere rompere porta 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 forte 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 viso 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 legge Leggere Acquistare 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 Tritare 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 Godere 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 Correre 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 Infornare Infornare Correre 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 Invitare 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Incontrare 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 Aula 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 Acquistare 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 Tritare Tritare Godere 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 Correre Correre Infornare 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 Aspettare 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 Invitare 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 Può essere Può essere Può essere Incontrare Incontrare Aula Aula A buon mercato A buon mercato A buon mercato Camencie Camiccia Camicia Camicia Amicia Elefante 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 saltare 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 sandwich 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 pantaloni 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 presto presto brutto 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 inizio inizio insegnare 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 a buon mercato a buon mercato camicia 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 elefante elefante saltare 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 sandwich che s e il i i i i presto brutto brutto inizio inizio insegnare insegnare triste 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 marmellata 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 nuvoloso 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 parlare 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 tracquino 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 aspero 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 vivere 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 mostrare punto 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 triste marmellata nuvoloso parlare nipote nipote vivere mostrare mostrare punto punto calzini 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 dare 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 parimento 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 calzini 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 amaro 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 molto giù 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 calzini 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 Arretrato Guidare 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 Calzini Calzini Dare Povimento Calcio Amaro Amaro Molto Molto Giù Giù Preoccupazione Preoccupazione Arretrato Arretrato Guidare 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 Digare Cap Per Grazie a tutti.